Signori, buongiorno, invitiamo tutti i passeggeri in partenza per New York con il volo Emirates 205 con le 4 lettere S sulla carta di imbarco a presentarsi all'uscita B57 con passaporto e carta di imbarco pronti per l'ispezione. Grazie mille. Ladies and gentlemen, good morning. We invite all passengers leaving for New York on Emirates Flight 205 with the 4-letter S on their boarding pass to proceed to the gate B57 with their own boarding pass and passport ready for inspection. Thank you.